Bella ragazzi siamo in grado e siamo tornati qui sul nostro canale e oggi siamo con un gioco molto figo che è Slither Heal Ovvero sarebbe una variante di Agario, voi ricordate Agario? Cosa che prende su Youtube andava solo lui in quel momento? Adesso c'è Slither Heal, che come funziona? Adesso ve lo diciamo subito Sta andando parecchio questo gioco, non quanto Agario, però comunque sia una variante carina, secondo me è pure più carino di Agario Soprattutto per il fatto che non sono palle, ma... Sono serpenti, quindi sono cazzi, se metti Agario e questo insieme si fai un cazzo intero, perché c'è questo più le palle Comunque, allora, come funziona? Praticamente si magna come se fosse Agario Oddio, mamma mia, poi vi spiego che è successo John Cena, no, vabbè allora praticamente cosa succede? Per vincere bisogna far sbattere gli altri sul nostro corpo, quindi sbattere e poi tutti gli magni ovviamente Magni quello che c'avevano un corpo, e poi vabbè funziona come Agario che ti ingrandici piano piano se non magni nessuno E se sbattete sul corpo loro, muoio di te, se sbattono loro sul corpo mio, muoiono loro Comunque, quello sono stato contento, perché me la magna a me è stato... Oddio, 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 ma qui si magna tutto, ma quanta roba c'è, oh? Troppa, ma carcola, mi sta tutta, vai lento, tranquillo, non ti preoccupare Mamma mia, il traffico! Allora, regà, sono 2006, cioè sono tipo grandissimo Ci avevo messo mezz'ora prima per arrivare a 2000, porco due, oddio Ok, tu sei morto, tu sei chiuso Come ti ha inculato! Cioè, c'è stato solo quel pezzetto 3.003 era arrivato, mannaggia, bastava che c'è un po' di pazienza Oh, l'ho plegliato, l'ho plegliato ragazzi, così si fa Vabbè, questo vuole amuriccio da solo, è a Banzai, tu vuole a suicidare Da vero? Eh, ma tu pensi, eh, pensavi, eh Volevi, volevi Allora, adesso andiamo a inculare questo viola In qualche modo ce lo siamo inculati Ce lo siamo inculati mica no, ce lo siamo inculati malissimo Ragazzi, andiamo a battere questo viola adesso Andiamoci Ragazzi, in una botta siamo arrivati in un'altra parte a 1000 Cioè Questo mi sta chiudendo, comunque non vuole dire niente Però mi sta chiudendo Questo è tipo chiuso, questo celeste è chiusissimo Guarda, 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 non sta dannando È chiuso, regà, è chiuso, è morto Vieni, bello, vieni Guarda, perché? Oh! Oh! No! Come è danculato! No! Come magari, è proprio sconforto quando devi ricominciare Se sei più piccolo, vai più veloce No, che cazzo, che è successo? Che baghiera? Però potremmo, mi sta cercando di chiudere Ma io! No! Sei un coglione Ci è mancato pochissimo Però era una carina idea, eh, se stava Un po' meno la realizzazione Aspetta Qua tocca a giocare d'astuzia Tocca a giocare d'astuzia Stiamo lì dietro, così manco se ne accorge, magari Al momento che si gira Ehm! Non lo so più astu Non lo so morire Non lo so più a Roma No, comunque lì potremmo diventare grandissimi Con tutta quella roba che c'è stava per terra Mamma mia Mamma mia Sto sentito proprio Lo sforzo Uuuu Guarda, sto pezzo di merda Chi te sei in culo proprio? Tutto mio Ma regà, stiamo tipo troppo grandi mo Guarda quanto si è allargata la visuale Guarda qua c'è ancora da mangiare Cazzo la pensavo fossi te quello Cioè stessi porca madre Non riesco a parlare Vabbè, dopo devo dire No, ma che cazzo ho fatto? Non mi sembra Mi sei incastrato il mouse Era bellissimo Mi sei incastrato il mouse No Oh! Le plays Le bait Le ret Portacci qua E non stai un pezzo di merda Ti potessi cadere la connessione Stronzo Capito Di solito si augura una morte Lui il DC Sì Il DC, sì Cutaz, tu farai una brutta fine Lo sai Lo sai Le... No No, era morto No, eri morto te, bio Bio, bio Cioè Che è bio Ma lo dice io Però ho sbagliato Ho detto bio Allora ho continuato per far finta di niente Capito? Allora È il bioparco di Roma Che muove Ecco bio Oh, oh C'è attenzione Lì c'è una bella mangiata Cavallo Ci si buttano tutti a pisto Ma attenzione Succede Succede Oh my god The place Carissimo Pensa quanto non c'hanno un cazzo da fare Pensa quanto questo non finisce più Ridateci di marò Allora Mamma mia no Per i marò Dobbiamo mangiarlo per i marò Cambia nome no Che è successo? Ma dove hai internet? Lo slow Io odio l'Italia Però ridateci di marò Teneteveli Meglio l'India Lo meglio la connessione in India Ok ci siamo Ridateci di marò Siamo pure verdi Come la bandiera nazionale Del corpo dei vigili urbani Mancano un attimo due colori Però sciallo Il bianco c'è Manca solo rosso Attenzione Attenzione Le plays Ho perso tipo mezza vita Per fare sta cosa Però ok Perché quando scattamo Col destro si scatta Quando scatti Ah col destro Sì Quando scatti perdi Perdi la scia Attenzione Guarda le play Guarda come si gioca Guarda come si fa Oh Eccolo Questo è il grido di battaglia Siamo pronti ad andare A ucciderli tutti Ridateci Vieni qui Curchak 2 Che sarebbe pollo 2 Vieni qui Polletto Oh Polonia a merda Volevi Ah bello Non è che te ce lanci così Cioè Volevi Volee Orca ma Ho perso tutto Regà Sì Però questo è polipino Cos'è questo grido Molto poco Molto poco virile Guarda Guarda me lo devo un culà Perché fa troppo impatto Questo Non va bene Non si scherza Con l'Ibanese Infatti l'Ibanese Muore L'Ibanese infatti È deceduto Quindi Attenzione Che cosa succede Aaaaa Sei parto tu Aaaaa Perché Perché Io sono niconagay Però Mi pezzartate No Questo No Questo è buggato Questo è buggato Cioè pure l'acomania Allora Con calma dai Questo bianco son Cula Guarda Se magari Oddio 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 Banchetto Guarda pure quell'altro Dall'altra parte Guarda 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 Vai su Vai su Eh C'è sto Nà C'è troppo da mangiare Sì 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 Zio Quanto stiamo 1700 Oddio Quanto abbiamo mangiato Oddio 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 È panico Raga Vai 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 Ragazzi 3000 4000 Magna di qua roba là Ce l'hai dentro Non c'è un momento Nessuno Dai Oh Giocata bene Mortacci No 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 Ma ti ho stato Insincrono No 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 Regà Ma qui qualcuno Mi odia Dio Oddio Quanto stiamo A 6003 Stavamo C'era stato Un scontro Che coinvolgiva Quattro macchine Sulla A7 Proprio Cioè No È colpa mia Ma che palle Ma ancora gioia Ma che striderio Ero a 6003 Ero fortissimo C'era come un cazzo Così Cazzo lungo E invece Mi sono ritrovato Un cazzo Come Xeni Non ce la faccio Regà Perché sono arrivato a 6003 Ero il capo dei capi Del cazzo dei cazzi Ero il libanese 2 Ero il libanese 2 Ho lagato Ho lagato Ho lagato Ho lagato Ero il freddo Che lag Che lag Mi è freddo lag Vabbè questa la capiranno un po' No regà A parte tutto Non ce la faccio a continuare Non ce la faccio a finirla Cioè nel senso Basta così Perché siamo arrivati a 6003 Abbiamo fatto di quanto siamo forti E poi Ovviamente Non ci vogliono far vincere Perché Questa è proprio La cosa La storia Che ci condanna È come la Roma Noi C'hanno tutti i complotti Contro Capito Quando siamo in cima Te fanno scende giù Perché quando state in cima Siamo nate prima Poi solo che scende Ricorda Comunque Quando ti passa Quando ti passa Comunque Ragazzi dai Ci becchiamo al prossimo episodio Se vi è piaciuto Lasciamo tanti like E niente Da grazie a tutto Bella